Ehi voi, seguitemi Micioni Troviamo spanchi e scappiamo via Perché tanta fretta, piccolo sgorpio? Voi topastri siete spacciati Come? Ancora tu? Oh no, dov'è quell'idiota? No! Me lo pagherete! Quando uscirò di qui, il mondo intero me lo pagherà! Bene, sono tutti liberi, ma non voglio vedere l'ombra di un gatto per un bel pezzo Ai ai ai, senza offesa, amicetto Si immagini, signor Monterei Fatami uscire! E ora c'è un'altra cosa da fare, andiamo! Fatami uscire! Dove sarà finito il mio aprescatore? Non capisco perché devo mettermi questo fiocco Credete che si ricorderà di me? Spanky! Oh, sei tornato, sei tornato a casa Mamma, papà, spanky è tornato! Un altro caso concluso con un lieto fine E Monterei ha imparato che anche i gatti hanno un loro posto, non è vero Monti? Puoi dirlo forte Il posto dei gatti è lontano da me quanto più possibile Ah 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 ah